Bene, riprendiamo. Ecco, buongiorno a tutti. Riprendiamo la nostra sessione con la seconda relazione di Suor Nathalie Beckhardt con la relazione dal titolo La sinodalità missionaria, chiave per la riforma della Chiesa, una riflessione sull'ecclesiologia sinodale alla luce della Predicata Evangelium e sull'esperienza del Sinodo 2021 e 2021-2023. Ecco, abbiamo il piacere di ascoltare Suor Nathalie, che è una religiosa francese, membro dell'Istituto La Xavier Missionnaire de Christ Jésus. Ha studiato presso la Facoltà dei Gesuiti del Centro Sèvres di Parigi e si è specializzata in ecclesiologia con una ricerca sulla sinodalità presso il Boston College School of Theology and Ministry. Dal 2012 al 2018 è stata direttrice del Servizio Nazionale per l'Evangelizzazione dei Giovani e delle Vocazioni della Conferenza Episcopale francese. Il 6 febbraio 2021 è stata nominata da Papa Francesco sottosegretario della Segreteria Generale del Sinodo dei Vescovi. Ecco, diamo a lei il benvenuto, la ringraziamo di questa sua presenza in mezzo a noi e l'ascoltiamo volentieri. Grazie mille professoressa Manes, grazie Eminenza, tutti voi, studenti, professori. È una gioia di essere con voi oggi. Mi scusi perché il mio italiano non è ancora perfetto e mi sento piccolissima di parlare per voi, ma faccio che posso fare per condividere questa riflessione che più una riflessione teologica ma anche dell'esperienza, e cerco oggi di fare risonanza tra Predicate Evangelium, la visione dell'ecclesiologia sinodale e l'esperienza del sinodo a questo momento del sinodo, che è la tappa continentale. E sono molto gratitudina di avere questo tempo con voi per questa invitazione, per andare più avanti tutti noi verso una sinodalità missionaria che è veramente la chiamata di Dio per la Chiesa di oggi. Allora cerco di, come ho detto, di fare risonanza tra elementi chiave del Predicate Evangelium, l'ecclesiologia sinodale e questa esperienza sinodale. Ma il primo passo, come voi sapete, veramente il stile della Chiesa sinodale è l'ascolto. E per me è un paradosso di parlare della sinodalità perché devo venire qui per ascoltare la vostra esperienza. Allora proposo di iniziare questo momento con il stile sinodale dell'ascolto, del silenzio. Tra tutte le nostre presentazioni e incontri sinodali con Cardinal Grech e altri della Segretaria Generale del Sinodo facciamo un minuto di silenzio, è la mia proposta, e per voi avere un momento per riflettere sulla vostra riflessione o esperienza di Chiesa sinodale. Quale parola o immagine ti viene in mente? Un minuto di silenzio.
una chiesa sinodale e una chiesa dell'ascolto del Spirito Santo, una chiesa del dialogo, dell'incontro. E proposo di fare un piccolo scambio 2 a 2 sulla vostra immagine o parola. 2 minuti, 2 a 2, per condividere vostra parola o immagine. Grazie. Allora, possiamo continuare, ma è bello di vedere, questo è il stile sinodale del dialogo. Ok. Vorrei condividere con voi, per me l'immagine, che è l'immagine del logo del Sinodo, ma penso che questa immagine fa una bellissima espressione della sinodalità, essere in cammino insieme come popolo di Dio tra questa diversità di tutti, i bambini, gli anziani, uomini, donne, vescovi, religiosi, laici, ma il protagonismo più importante è il Spirito Santo è al centro della sinodalità e il Cristo Gesù, è veramente un cammino con Gesù. Per una Chiesa sinodale, comunione, partecipazione, missione, ci sono i 3 parole chiavi. Sinodalità non è facile a capire, ma comunione, partecipazione, missione va bene. E abbiamo già ascoltato che ci sono le parole chiave anche della Costituzione Predicato Evangelo. E adesso penso con altri teologhi, e io faccio una citazione di Monsignor Piero Coda, che è segretario generale della Commissione Teologica Internazionale e anche della nostra Commissione Teologica del Sinodo, che tutti insieme tra questo Sinodo viviamo l'evento storico più importante del Vaticano II, perché è la prima volta in 2000 anni che l'intero popolo di Dio è coinvolto per un sinodo. E perciò fare un sinodo sulla sinodalità, e vuol dire tante sull'idea della sinodalità. Fare un sinodo sulla sinodalità non significa concentrarsi su un tema come tanti altri, la famiglia, i giovani, ma sull'identità più profonda della Chiesa come comunione e missione, che diventa concreta e storicamente incisiva quando è condivisa da tutti. Infatti, la Chiesa è tale solo quando è portata sulle spalle da tutti e condivisa nel cuore da tutti al servizio dei fratelli, a cominciare soprattutto dagli ultimi, dagli emarginati e dalle periferie esistenziali e spirituali del nostro tempo. E questa è l'esperienza della sinodalità, di andare più nella profondità del mistero della Chiesa, che è un mistero di comunione e missione. Mi piace questa parola di un teologo dell'Australia, Ormond Roche, che dice: la sinodalità è il Concilio Vaticano II in sintesi, in poche parole. Perciò vivere questo momento, mettere in pratica la Costituzione Predicate Evangelium con questa chiave della sinodalità vuole dire oggi continuare la ricezione del Concilio Vaticano II, e possiamo dire che la sinodalità adesso non è solamente dal Concilio Vaticano II, è una dimensione costitutiva della Chiesa, fa parte della natura missionaria della Chiesa, ma adesso viviamo o riscopriamo la sinodalità come un frutto del Concilio. E per me è veramente un paradosso di essere invitata qui, perché, come ha detto Sua Eminenza, la segretaria generale del Sinodo non fa parte della Curia Romana. E della Curia Romana. Non facciamo parte della Curia Romana. Non è un articolo su la segretaria del Sinodo nel Predicate Evangelium.
perché la Segretariato Generale del Sinodo, il Sinodo è un strumento creato da Paolo VI in 65 alla fine del Consiglio per continuare di una maniera l'esperienza del Consiglio e siamo direttamente sotto la presidenza di Papa Francesco e di un Consiglio di Vescovi Cardinali. Siamo nell'ambiente del Vaticano, ma non facciamo di una maniera giuridica parte della Curia Romana. Ma è solamente un articolo nella Costituzione che fa un'evocazione del Sinodo, ma è un significato molto importante perché le istituzioni curiali collaborano, secondo le rispettive specifiche competenze, all'attività della Segreteria Generale del Sinodo. Non è più la Segreteria Generale del Sinodo dei Vescovi. E questa Costituzione fa ufficialmente l'annuncio del cambiamento di nome per la Segreteria Generale del Sinodo. Prima era Segreteria Generale del Sinodo dei Vescovi e adesso è la Segreteria Generale del Sinodo. Che vuole dire? Abbiamo la nostra Costituzione per la Segreteria Generale del Sinodo e Episcopalis Communio, una nuova Costituzione dal 2018, in settembre, prima il Sinodo dei Giovani. E questa Costituzione fa un cambiamento di visione del Sinodo per passare da evento a processo. E il cambiamento di nome oggi fa più di luce su questa trasformazione del Sinodo da incontro tra vescovi, ci sono ancora, l'ottobre prossimo sarà un'assemblea dei vescovi, ma a processo ecclesiale per tutti. E abbiamo ricevuto anche la missione di non solamente organizzare sinodi, facciamo, questo sinodo è molto impegnativo, ma anche di promuovere la sinodalità. Perciò questo cambiamento di nome vuole dire che la sinodalità è più allargata che il sinodo dei vescovi. Il sinodo dei vescovi è una maniera di fare la sinodalità, ma ci sono altre. Allora, oggi, con Papa Francesco, possiamo dire, a questo momento della recessione del Consiglio Vaticano II, la sinodalità ora non significa alcuni vescovi alcune volte, ma tutta la Chiesa sempre. La sinodalità deve plasmare tutta la vita e la missione della Chiesa in tutte le sue dimensioni. E possiamo dire che la chiamata è di andare verso una sinodalizzazione della Chiesa a tutti i livelli, locali, regionali, universali. Perché, come ha detto Papa Francesco, ma è il frutto di tutti i sinodi precedenti e del cammino di recezione del Consiglio Vaticano II, oggi abbiamo capito che la sinodalità è il modo di essere Chiesa oggi secondo la volontà di Dio in una dinamica di ascolto e di discernimento dello Spirito Santo. Vuole dire che non faccio la sinodalità perché mi piace o non mi piace, no, è la chiamata di Dio, frutto di un discernimento ecclesiale. Abbiamo capito che veramente la sinodalità è la vocazione per la Chiesa del terzo millennio. E per fare questo cammino di rinnovamento, che, come Unitatis d'Integratio ha detto, ogni rinnovamento della Chiesa consiste essenzialmente in una fedeltà più grande alla sua vocazione. Quindi il cammino di conversione e di cambiamento è per essere più fedeli alla Chiesa dall'inizio, la stessa Chiesa ma in un altro momento storico. E arriviamo
a questo momento, dopo i sinodi sulla famiglia, i sinodi dei giovani, l'Amazzonia, che hanno fatto poco a poco più di luce sulla necessità della sinodalità, e veramente durante il sinodo dei giovani ho ricevuto il regalo di partecipare, abbiamo capito che l'unica maniera di trasmettere la fede oggi è la sinodalità. E i giovani hanno aiutato la Chiesa a ritrovare l'importanza della sinodalità e a ascoltare, discernere la chiamata a praticare la sinodalità come modo di essere e di agire, promuovendo la partecipazione di tutti i battezzati e delle persone di buona volontà, ognuno secondo la sua età, stato di vita e vocazione. E tra questo sinodo dei giovani, i vescovi, i padri sinodali e tutti hanno sperimentato che la collegialità che unisce i vescovi cum Petro e sub Petro nella sollecitudine per il popolo di Dio è chiamata ad articolarsi e arricchirsi attraverso la pratica della sinodalità a tutti i livelli. Vuole dire, come ha detto Sua Eminenza, che oggi dobbiamo capire e reinserire il primato del pontificio, la collegialità dei vescovi all'interno di una visione più larga della sinodalità con tutto il popolo di Dio. Quindi veramente vivere, mettere in pratica, perché la sinodalità è un modus vivendi et operandi, come questo, e faccio molto referenza a questo testo della Commissione Teologica Internazionale sulla sinodalità nella vita e nella missione della Chiesa di 2012, dopo un altro testo molto importante anche per noi sul Sensus Fidei. Possiamo capire oggi la sinodalità come processo di riconfigurazione ecclesiale, che fa una riconfigurazione della maniera di vivere i relazioni, i rapporti all'interno del popolo di Dio, ma anche tra i differenti livelli locale e universale. Perché questa visione, possiamo dire che la dimensione sinodale della Chiesa esprime il carattere di soggetto attivo di tutti i battezzati e insieme lo specifico ruolo del ministero episcopale in comunione collegiale e gerarchica con il Vescovo di Roma. Non è sinodalità senza primato e non è primato senza sinodalità. E la maniera di articolare oggi questa comunione sinodale tra tutti i battezzati, alcuni e uno. E la sinodalità implica l'esercizio del sensus fidei della Universitas Fidelium di tutti, il ministero di guida del Collegio dei Vescovi, ciascuno con il suo presbiterio, alcuni, e il ministero di unità del Vescovo e del Papa, uno. Questa vuole dire è una correlazione per promuovere quella singularis conspiratio tra i fedeli e i pastori che è icona della eterna cospiratio vissuta nella Santa Trinità. Veramente la sinodalità è fondata nel mistero della Trinità, questo mistero di comunione. E questa nozione di cospiratio vuole dire respirare insieme, è molto importante per capire il stile e il spirito della sinodalità, che ha per il scopo veramente è un nuovo slancio missionario per mettere in pratica il fatto che tutti i membri della Chiesa sono soggetti attivi di evangelizzazione, come già detto, ma questa è la visione, ma la sfida veramente è di mettere in pratica, perché non siamo ancora qui e abbiamo
bisogno della sinodalità come processo di riforma missionaria e sinodale nel quadro di questa nuova tappa della rescissione del Consiglio Vaticano II e vuole dire questo processo di riconfigurazione delle identità, delle relazioni e delle dinamiche comunicative tra i soggetti ecclesiali, ma anche tra le chiese locali e la Chiesa universale, è veramente quello importante. E questo cambiamento di stile vuole dire anche di riconcepisce radicalmente la distinzione tra la gerarchia come ecclesia docens, la Chiesa che insegna, e i laici come ecclesia discens, la Chiesa che impara. In definitiva, la Chiesa è sempre in primo luogo in apprendimento. No, è un cambiamento di modello, da un modello di top-down a un modello tutti devono imparare dagli altri. E Papa Francesco ha detto di una maniera molto forte nel suo testo chiave per la sinodalità, il discorso per il 50° anniversario dell'istituzione del sinodo, che una chiesa sinodale non è solamente una chiesa dell'ascolto, ma una chiesa in apprendimento. E siamo ancora, anche noi, alla segretaria generale, in apprendimento. Allora, dobbiamo andare verso questa nuova visione della Chiesa, ma che la visione dall'inizio della Chiesa dei primi secoli, ma abbiamo bisogno di una nuova immaginazione per un nuovo stile ecclesiale. Quindi, dopo questo un poco lungo introduzione, vorrei andare e situare la nostra riflessione oggi su Predicate Evangelium, ma anche la sinodalità. A questo momento del processo sinodale, dopo la prima fase che è partita dal basso, della consultazione nelle chiese, nelle diocesi, conferenza episcopale che hanno fatto la sintesi di tutti i voci, e siamo nella tappa 2, che è la tappa continentale. Ma non è un processo solamente dal basso verso l'alto, diocesi, nazionale, e la visione è veramente la parola chiave che per capire per me il spirito di Predicate Evangelium, ma anche della sinodalità, è la circolarità. La circolarità. E quindi questa tappa di restituzione i voci della consultazione in un documento per la tappa continentale per continuare un dialogo e una visione di dialogo con questa circolarità e specialmente un dialogo tra le chiese locali e la Chiesa universale, ma anche un dialogo, e questa è la tappa continentale, tra le diverse chiese particolari a livello di un stesso continente. Quando abbiamo ascoltato tutti i voci della consultazione sinodale, l'immagine che è venuta, che è un'immagine biblica, è l'appello a allargare lo spazio della tenda. Vuol dire che la sinodalità è un'invitazione a allargare lo spazio della tenda. E veramente questo sinodo, per capire bene, facciamo documenti, si sono importanti e spero che tutti voi possano leggere questo documento, ma il scopo non è tanto di scrivere documenti, ma di ricevere frutti della sinodalità, che sono questi: piantare azioni, far emergere profezie e visioni, far fiorire la speranza, ispirare fiducia.
io letto la fine, ma per dire che lunedì e martedì abbiamo organizzato alla Segreteria Generale del Sinodo un incontro con tutti i presidenti degli organismi continentali, CELAM per l'America Latina, SECAM per l'Africa, FEBC per l'Asia, TTII per l'Europa e tutti i continenti, e abbiamo fatto una condivisione e un tempo per preparare più i diversi incontri continentali. È veramente bellissimo di ascoltare i feedback. Ricordo un vescovo dell'Africa che ha detto: il nostro contesto, che è molto difficile in tante pese di violenza, di guerra, abbiamo fatto il percorso sinodale e facciamo l'esperienza che questo camminare insieme, che è l'unica domanda per guidare la sinodalità, che vuole dire camminare insieme, come facciamo questo camminare insieme e quali passi lo Spirito ci invita a compiere per crescere come Chiesa sinodale. Questa esperienza fa più di speranza, fa ricevere una gioia per continuare. Allora, vorrei veramente fare la luce sul fatto che questo sinodo all'inizio è 21-23, ma oggi Papa Francesco ha deciso di fare una seconda sessione in 24, ma non è solamente un processo breve. La visione è di andare più avanti nella riforma della Chiesa e che a lungo termine. E questo sinodo è al servizio veramente di questo cammino lungo di riforma della Chiesa, che vuole dire conversione personale e riforma della Chiesa. No, è veramente un viaggio di conversione e riforma che si fa poco a poco a tutti i livelli. È interessante di vedere che per la consultazione sinodale non è solamente una consultazione tra le chiese particolari, e quasi tutte le conferenze episcopali hanno inviato una sintesi, 112 su 114, è la prima volta che questa consultazione si ampia, ma anche i dicasteri della Curia Romana. E abbiamo ricevuto riflessioni di 17 su 23 dicasteri della Curia Romana, è interessante di vedere che la Costituzione del Sinodo fa anche la consultazione della Curia Romana, perché vuole dire che la Curia Romana è inserita nella dinamica globale della Chiesa sinodale. A questo momento vorrei, dopo questa piccola presentazione sulla dinamica del processo sinodale, fare luce su qualche elementi chiave di Predicate Evangelium in risonanza con questa visione sinodale. La prima è, e abbiamo ascoltato già, la prospettiva della missionarietà, che veramente è l'asso centrale della Costituzione. Nel contesto della missionarietà della Chiesa si pone anche la riforma della Curia Romana. Possiamo dire che la conversione missionaria della Chiesa è la carta per tutta la Chiesa e anche per la Curia Romana. È interessante di vedere che l'articolo 10 di Predicate Evangelium è con questo titolo: ogni cristiano è un discepolo missionario in virtù del battesimo, e fa la luce, o riprende la luce che il Consiglio ha fatto, capitolo 2 di Lumen Gentium sul popolo di Dio, prima capitolo 3 sulla gerarchia, per mettere il focus primo sul battesimo.
Non si può non tenere conto nell'aggiornamento della curia, la cui riforma, pertanto, deve prevedere il coinvolgimento di laiche e laici anche in ruoli di governo e di responsabilità. E abbiamo ascoltato questa visione. La visione che, infatti, quando diciamo sinodalità, dobbiamo avere in mente che è sempre una sinodalità missionaria e la missione non è possibile senza comunione. Quindi i tre parole chiavi del sinodo sono come sinonimi della sinodalità: comunione, partecipazione e missione. E Predicate Evangelium numero 4 fa un bel articolo sulla Chiesa come mistero di comunione e la luce sulla chiamata alla comunione missionaria, come è scritto, il rinnovamento della Chiesa e in essa anche della Curia Romana non può che rispecchiare questa fondamentale reciprocità perché la comunità dei credenti possa avvicinarsi il più possibile all'esperienza di comunione missionaria vissuta dagli apostoli con il Signore. Questa parola, reciprocità, è per me l'altra parola chiave con circolarità della visione sinodale. E quindi veramente la partecipazione dei laici alla potestà di governo nella Chiesa, come abbiamo capito, è un'espressione di questa dinamica anche sinodale. Ma un altro punto che è molto molto importante è il fatto che questa riforma della Chiesa o questa riforma della Curia Romana non è possibile senza una riforma interiore. Il numero 5 dei Predicate Evangelium vuole dire l'inizio della riforma della Chiesa e la riforma interiore, e abbiamo bisogno d'una spiritualità della sinodalità, o come Predicate Evangelium ha detto, è il paradigma della spiritualità del Consiglio. E questa luce è molto molto importante perché non è possibile la conversione sinodale della Chiesa senza conversione interiore, e posso dire, tra la mia esperienza ma tanti di altri, è veramente un cammino non facile perché è un cammino spirituale di conversione. Dopo questa luce su alcuni elementi chiave dei Predicate Evangeli, vorrei fare da un punto di vista ecclesiologico un sorta di riassunto di, per me, 6 elementi chiave alla base dell'ecclesiologia sinodale per sistemare un poco la visione dell'ecclesiologia sinodale. Il primo è la Chiesa come popolo di Dio in cammino, di questo insieme in pellegrinaggio, una Chiesa di pellegrini missionari. Attraverso la sinodalità, la Chiesa si manifesta e configura come popolo di Dio in cammino e assemblea convocata dal Signore risorto. E vuole dire veramente essere Chiesa, significa essere popolo di Dio, e questa visione di Papa Francesco ha già messo nella Evangelii Gaudium, e è un'invitazione, una chiamata a vedere la Chiesa non partire d'una parte, ma con una visione integrale, possiamo dire. E per me l'ecclesiologia sinodale è un'ecclesiologia integrale, di integrare primo la nozione di popolo di Dio come una totalità
che vive in pluriforme armonia. Prima delle differenze abbiamo questa chiamata alla santità, questo battesimo in comune. E questa maniera di vivere, di mettere in pratica la Chiesa come popolo di Dio in cammino, vuole dire, come Papa Francesco ha detto, un'ermeneutica pellegrina, cioè che è in cammino. E dopo parliamo più della spiritualità della sinodalità, che per me una spiritualità di pellegrinaggio, di essere in cammino, perché la sinodalità è una visione dinamica dell'identità della Chiesa e fa vedere per noi, per ognuno, la fede cristiana, l'essere cristiano come un'identità dinamica. E il scopo della sinodalità, veramente come Papa Francesco ha detto in questa lettera al popolo di Dio in cammino in Germania, ciò porta a generare e mettere in atto processi che si costruiscano come popolo di Dio più che la ricerca di risultati immediati che generino conseguenze rapide e mediatiche, ma effimere per mancanza di maturazione o perché non rispondono alla vocazione alla quale siamo chiamati. Perciò non è facile perché siamo una società di tempo breve e abbiamo bisogno, il tempo deve superare il spazio, abbiamo bisogno di tempo. Primo elemento, la Chiesa come popolo di Dio in cammino. L'altro elemento chiave è veramente una teologia del battesimo, abbiamo già parlato un poco, che fa la luce sull'uguaglianza tra tutti i battezzati, come Lumen Gentium ha scritto. Tutti i battezzati partecipano delle funzioni sacerdotali, profetiche e regali di Cristo e sono soggetti attivi dell'evangelizzazione. È veramente questa visione di vedere prima tra una teologia del battesimo, questa uguaglianza e il fatto che tutti siamo in una rete multiforme di legami strutturali e di relazioni vitali. Questo è il fondamento della corresponsabilità missionaria. Per vivere la sinodalità e una Chiesa, tutti sono soggetti e dobbiamo vivere insieme questa corresponsabilità missionaria e recuperare il sacerdozio comune di tutti i battezzati e vivere i differenti ruoli, posizioni, vocazioni all'interno di una unica comunità, perché abbiamo questi legami strutturali con i fedeli, laici e i pastori, siamo interconnessi e interdipendenti. E questa tale circolarità promuove la dignità battesimale e la corresponsabilità di tutti. Un altro elemento chiave è la chiamata, possiamo dire, a recuperare più l'autorità del sensus fidei fidelium, l'autorità del senso della fede dell'intero popolo di Dio, che è infallibile in credendo. Lumen Gentium 12 e anche Evangelii Gaudium. E questa sinodalità è come un processo e un modo per recuperare l'autorità del sensus fidei. E mi piace molto questa definizione, possiamo dire, di Papa Francesco sulla sinodalità, e la dimensione dinamica, la dimensione storica della comunione ecclesiale fondata dalla comunione trinitaria che
apprezzando simultaneamente il sensus fidei di tutto il santo popolo fedele di Dio, la collegialità apostolica e l'unità con il successore di Pietro, deve animare la conversione e la riforma della Chiesa a ogni livello. Penso che abbiamo qui un buon riassunto. Ma non è sufficiente di avere una buona teologia del sensus fidei, come la Commissione Teologica Internazionale ha fatto, ma oggi la sfida è anche di fare una pratica del sensus fidei fidelium, di imparare questo ascolto, consultazione di tutti, che non è una consultazione sociologica, ma l'elemento centrale è veramente per l'ecclesiologia sinodale l'azione dello Spirito Santo e la preghiera tradizionale per i sinodi e concili Adsumus Sancte Spiritus che abbiamo proposto per questo percorso sinodale fa la luce sulla necessità di chiamare il Santo Spirito. In primo luogo, l'approccio sinodale dà priorità allo Spirito Santo. Possiamo dire che lo Spirito è l'anima del sensus fidei, il cuore della Chiesa sinodale e dobbiamo andare più verso un'ecclesiologia più sensibile all'azione dello Spirito Santo. E ho detto durante la pausa che per me non è possibile di fare un'ecclesiologia sinodale senza una teologia spirituale e dobbiamo sviluppare e articolare più l'ecclesiologia sinodale, una teologia spirituale, una pneumatologia pratica, possiamo dire, perché veramente l'azione del Spirito Santo è il principio della sinodalità, ma anche per fare questo percorso di discernimento, perché il discernimento è al cuore della sinodalità. Tutti questi elementi vanno anche con due altri elementi fondamentali, l'integrazione, la valorizzazione della diversità dei carismi, perché tutti sono chiamati a essere protagonisti, ma hanno diversi carismi. E la Chiesa sinodale fa questa valorizzazione della ricchezza della varietà di cui si compone, questa diversità di carismi, e fa una visione, come ho detto, circolare, non solamente tra i differenti livelli della Chiesa, tra Chiese particolari e Chiese universali, ma anche all'interno del popolo di Dio, con questa visione di reciprocità e di essere complementari tra la diversità dei carismi. E per vivere questa dinamica abbiamo bisogno, e l'altro elemento, ecclesiologia sinodale, teologia spirituale, a articolare con un'antropologia relazionale che sottende la concezione di una Chiesa relazionale e che fa vedere, possiamo dire, e reintegrare il primato del noi ecclesiale al servizio del bene comune, la nostra vocazione a formare un noi perché ci apparteniamo a vicenda, siamo interdipendenti. L'antropologia relazione su cui si basa l'ecclesiologia sinodale ha come parole chiave la reciprocità e la circolarità. Quindi vivere la Chiesa sinodale vuole dire una Chiesa relazionale, una Chiesa inclusiva, una Chiesa è semplice, è una Chiesa di fratelli e sorelle in Cristo, con questo stile. E una bellissima parola nel documento sulla sinodalità della Commissione Teologica Internazionale, si tratta di esercitare un modo relazionale di guardare il mondo
che diventa conoscenza condivisa, visione nella visione dell'altro e visione comune su tutte le cose. E veramente questa visione. Vuole dire mettere la relazione al centro, nella pastorale, nelle comunità, e specialmente durante il Sinodo dei Giovani, come è scritto qui nel documento finale di questo Sinodo, capisco che è solamente nelle relazioni con Cristo, con gli altri, nella comunità, che si trasmette la fede. Anche in vista della missione, la Chiesa è chiamata ad assumere un volto relazionale che pone al centro l'ascolto, l'accoglienza, il dialogo, il discernimento comune in un percorso che trasforma la vita di chi vi partecipa. Quindi per la Curia Romana è bene di avere un buon testo, una buona Costituzione, le strutture, ma non è sufficiente. Il cambiamento più difficile è questo cambiamento di stile e di fare relazione più di relazione, di dialogo per la missione, perché è veramente al centro. E devo concludere, penso, vorrei, perché la vostra facoltà è la facoltà di missiologia, e penso che è molto importante di avere anche la coscienza che la sinodalità non è solamente una maniera di essere Chiesa ad intra, ma è completamente articolata in una maniera di essere Chiesa nel mondo, una Chiesa di fraternità umana, con il dialogo interreligioso, con la dimensione ecumenica, e una maniera di essere popolo di Dio in cammino tra e con tutti i popoli della terra. Per concludere possiamo dire che per me mettere in pratica la sinodalità va abbiamo tutti i principi nel Laudato Si e Fratelli Tutti, va insieme questo stile con le due dimensioni della sinodalità. Devo finire con veramente sottolineare ancora l'importanza della dimensione spirituale, ma nei diversi contesti, e per voi devo fare la sinodalità va anche con una dinamica di inculturazione. Grazie. Bene, grazie davvero Suor Nathalie per questa bella presentazione sulla sinodalità, grazie anche al Cardinal Ghirlanda per la sua presentazione. Abbiamo avuto due presentazioni molto ricche, molto dense, e adesso siamo nella fase un po' del dibattito, della conversazione con i relatori. Io provo a mettere un po' insieme alcuni elementi che sono, sintetizzarli un po', diciamo, che sono emersi, ma anche attraverso il mio filtro, ma direi che è stata una bella idea quella di mettere insieme queste due relazioni, cioè da una parte un documento che è già attuativo, dall'altro un processo, perché credo, ecco, che sono frutto di un'intenzione, che questa intenzione di una visione di sinodalità, e avere il documento anche, diciamo, che mette un po' mano tecnicamente, diciamo dal punto di vista istituzionale, alla Curia, con tutti i punti molto interessanti e le sfumature che il Cardinal Ghirlanda ha evidenziato, aiuta il processo di sinodalità, lo aiuta a vederlo anche nella sua concretezza, nella sua attuazione storica, con ruoli, con impegni. Quindi non è la sinodalità così si presenta non solo come una buona intenzione, come qualche altra volta abbiamo avuto nel passato, buone intenzioni,
no, ma poi che difficilmente, magari o con grosse difficoltà, si possano attuare. Qui c'è un indirizzo che mi sembra molto, molto chiaro. Altro aspetto è vedere il frutto di un cammino post-conciliare e poi il frutto del concilio, quindi ancora una volta è un po' che ricchezza, direi, il concilio, che ci permette, no, a più di 50 anni di continuare a parlare su quella spinta che è stato il concilio, e quindi svela questa ricchezza contenuta nel concilio che scopriamo cammin facendo. Mi piace molto l'idea di questa mettere in pratica che è emerso anche nell'intervento ultimo, il mettere in pratica legato al discorso della riforma interiore, una riforma interiore. Ricordo che Papa Francesco, quasi all'inizio del suo pontificato, ha stimolato molto a superare il clericalismo, e questo credo che debba essere frutto di questa riflessione, questa riforma interiore. Il clericalismo non è qualcosa che interessa solo i preti o i religiosi, ma è a volte un male che interessa i laici. Anzi, io dico sempre ai miei amici gesuiti, a volte il clericalismo laicale è quello più difficile da sradicare, e quindi questo c'è da lavorare molto. E quindi una grande consolazione nel vedere questo processo che interessa anche i laici, e il ruolo e il contributo dei laici, che il Cardinale ha evidenziato molto bene, ma anche quindi il ruolo concreto, no? Che non è solo quello di collaborare o di essere collaboratori, ma il passaggio dalla collaborazione alla corresponsabilità, e quindi la corresponsabilità si vede nel governo. Quindi questo è un punto, secondo me, anche importante, cioè in che maniera essere corresponsabili, assumendoci la responsabilità di un laicato maturo. L'ultimo punto è la conversione, il punto centrale, penso, per la nostra facoltà, per la facoltà di missiologia, è la conversione missionaria. Io vorrei riprendere qui una preoccupazione che era di Giovanni Paolo II quando promulgò l'enciclica Redentoris Missio. Al numero 1 ricordo che proprio il primo punto di Redentoris Missio, cito il documento, diceva: la missione di Cristo Redentore affidata alla Chiesa è ancora ben lontana dal suo compimento. Al termine del secondo millennio, diceva il Papa, dalla sua venuta uno sguardo d'insieme all'umanità dimostra che tale missione è ancora agli inizi e che dobbiamo impegnarci con tutte le forze al suo servizio. Mi sembra che questo sia ancora l'elemento centrale. Abbiamo bisogno, la missione del Redentore è ancora lontana dal suo compimento, e quindi tutto questo ci porta a lavorare ancora di più, con più intensità. E qui forse il ruolo della facoltà di missiologia. Qual è il ruolo della facoltà di missiologia? Credo che da tutte le cose che sono emerse, cioè siamo stimolati come facoltà. Qual è il nostro ruolo? Dalle conversazioni, io credo che la domanda di fondo, se mi permette il decano, Padre Brian, che dalle nostre riflessioni qui, poi la domanda di fondo è: qual è il nostro ruolo? Qual è il ruolo dei missiologi? Qual è il ruolo dei futuri missiologi all'interno della Chiesa? Io penso che qui sia importante vedere come il ruolo della missiologia è quella di stimolare la Chiesa che questa conversione missionaria si attui a tutti i livelli e anche nelle altre discipline che sono all'interno della nostra università. Quindi questo punto, e quindi l'antropologia della relazione, mi sembra centrale in questo aspetto. Passiamo alle domande. Allora, domande e osservazioni. Abbiamo mezz'ora circa, più o meno, di tempo. Io direi, quando fate la domanda, presentatevi brevemente. Buongiorno, Paolo Trianni, Missiologia. Grazie per le bellissime, conferenze che avete dato. Mi veniva in mente intanto una parola di Teilhard de Chardin, siamo insomma in gregoriano, un gesuita, che già negli anni 30 diceva che indicava 3 mali nella Chiesa: nella sottovalutazione della donna, nella staticità e nella mancanza di democrazia. Era negli anni 30, diceva queste cose. C'è una parola che è un po' mancata, mi sembra, ed è forse anche un limite nella riflessione sulla sinodalità: una mancanza di una teologia degli stati di vita. Io ho scritto un libro sugli stati di vita e i singoli stati sono stati analizzati, studiati, ma il rapporto tra i 3 stati non è stato in realtà veramente studiato. Cioè, qual è il criterio teologico che li ordina e li gerarchizza?
E quindi insomma, mi sembra che non si possa fare una riflessione sulla sinodalità se non si mette prima mano ad una vera teologia degli stati di vita. Chi risponde? Padre Ghirlanda e poi... Ma io vorrei fare riferimento parlava mancanza di democrazia. Attenzione, la sinodalità non va interpretata come una democratizzazione della Chiesa, che sono due logiche completamente diverse. Nella democrazia in Parlamento basta un voto più del 50% per cui una parte ha vinto sull'altra. Guai se questa idea entrasse nella Chiesa che una parte vince sull'altra, perché il Sinodo è il camminare insieme per trovare insieme un qualcosa che è condiviso da tutti, o almeno insomma un tendere alla unanimità, perché lo spirito non divide. Se entriamo nella idea democratica dove basta una maggioranza perché ci sia una decisione, è la rovina, perché rimane una spaccatura. Papa Francesco nella intervista che ha dato alla Civiltà Cattolica sul Sinodo sull'Amazzonia, in fin dei conti diceva sulla questione dei viri sposati o non sposati, sì, è stata una bella discussione, ma è stata una discussione, non un discernimento. Alla base di un sinodo ci deve essere tutto un cammino di discernimento che è molto difficile, perché la parola discernimento viene usata e abusata, ma è molto difficile perché richiede effettivamente una docilità allo spirito e un cammino nella preghiera, cosa che nelle democrazie manca completamente. Per cui facciamo attenzione quando dice mancanza di democratizzazione nella Chiesa, che vogliamo dire? Cioè quindi perché si può cadere facilmente in questa mentalità. Sono pienamente d'accordo che certamente va approfondita una teologia degli stati di vita, perché si deve vedere qual è la relazione tra gli stati di vita. Certamente c'è un'uguaglianza fondamentale di tutti i fedeli affermata dal Vaticano II e affermata anche dal Codice di diritto canonico di tutti i fedeli riguardo alla missione della Chiesa, ma ognuno partecipa all'attuazione della missione della Chiesa in maniera diversa, cioè secondo il proprio stato di vita, che una cosa è il prete, un'altra i religiosi o religiose, altre i laici, eccetera. Quindi certamente un approfondimento dei stati di vita e la loro relazione è importante per la visione sulla sinodalità, dove devono agire tutti gli stati di vita, ma ognuno secondo la propria natura e il proprio carisma, insomma. Prego, Suor Nathalie. Sì, grazie per questa domanda che fa. Vorrei dire due cose. Una prima sulla questione delle donne, perché è veramente nel documento capitolo 3 è una parte molto forte di ripensare la partecipazione delle donne e una chiamata di tutto il mondo. Tutti i sintesi hanno fatto la luce su questo bisogno oggi di trovare cammini per essere uomini e donne insieme nella Chiesa ma anche nella società, con questa visione di eguaglianza e di partecipazione, ma in un contesto, dobbiamo riconoscere che il contesto è una differenza ineludibile, ma non è ancora in pratica l'eguaglianza. Quindi è veramente questa domanda di più di inclusione, di valorazione delle donne molto forte. Ma vuole dire anche sulla diversità delle vocazioni, per me è una proposta, perché ho passato tanti anni a fare la pastorale vocazionale e con questa visione che ho cercato a condividere penso che dobbiamo fare attenzione con la visione di stato di vita, perché fa un qualcosa di fissato, di un poco rigido. E non uso troppo, ma penso che dobbiamo pensare la vocazione di ognuno, come battezzati, come una identità dinamica.
E la nostra vocazione singolare devo articolare 4 dimensioni. La prima vocazione come cristiani, la nostra prima vocazione è la vocazione umana che abbiamo con tutti. Come battezzati abbiamo prima delle differenze di vocazione, la vocazione alla santità di battezzati. Terzo, la vocazione in senso di stato di vita, di stile di vita, parlo più di stile di vita, è una terza dimensione, non è la prima. Siamo tutti entrati nella Chiesa come laici, come detto. E una 4 dimensione è la dimensione della vocazione tra o con un lavoro, perché il lavoro fa parte anche della... E la maniera di articolare questi 4 dimensioni fa la vocazione singolare di ognuno. E la conseguenza è che penso che non possiamo promuovere o sottolineare solamente una vocazione. Dobbiamo fare la promozione di tutte le vocazioni per promuovere ogni vocazione. E con questa visione di circolarità reciproca e una visione dinamica. Benissimo, grazie molte di queste 2 risposte. Prego. Paola Pusateri, Fondazione Magis. E la sinodalità ad extra. E chiedo una parola in più sul confronto, per esempio, di oggi, dove anche a livello politico ci si sta serragliando su un irrigidimento identitario, soprattutto nel confronto dei migranti, degli stranieri. Ecco, se si può dire qualche parola in più. Grazie. Chiedo, può ripetere, per favore? No, no, anche in italiano, per chiarire un po' meglio. Non tenga troppo vicino, sennò rimbomba e si capisce poco. Ok, ecco, bella il concetto di sinodalità ad extra, che richiama il fratelli tutti, il sentirsi uno e in senso inclusivo. Chiedevo se si può dire una parola in più sulla situazione che stiamo vivendo oggi a livello politico, sociale, dove c'è invece un irrigidimento identitario, quindi noi europei contrapposti agli stranieri, noi cristiani contrapposti alle altre religioni, con tutti i problemi che comporta. Sì, grazie per questa domanda, perché fa la luce sul fatto che viviamo la Chiesa, viviamo la nostra vocazione all'interno di una società, di un mondo con più di polarizzazione, di frammentazione, di rigidità, come lei ha detto. E possiamo vedere tra l'ascolto di tutte le sintesi nazionali del Sinodo che, perché non siamo la Chiesa sulla Luna, siamo la Chiesa nei diversi contesti politici, culturali, e che questi è una reciprocità anche tra la Chiesa e la cultura. Non è una maniera unica di fare la sinodalità e i problemi sono diversi, dipende delle pese. Per esempio, l'ostacolo forte per la sinodalità in tante pese è il tribalismo, hanno detto e scritto. In altre pese è la polarizzazione o il populismo o la divisione politica. Dipende delle... Ma è l'idea, e anche il discorso di Papa Francesco di ottobre 2015, che come Chiesa possiamo imparare a trovare cammino per essere per camminare insieme da altre parti altre organizzazioni, possiamo dire, ma la Chiesa è chiamata a essere profetica,
per aiutare la società a fare un'unica famiglia che abita una casa comune, come Fratelli Tutti ha detto. Vuole dire di costruire un noi che abita la casa comune, ma va insieme. Non so se Padre Ghirlanda vuole aggiungere qualcosa. Ogni contrapposizione chiude all'altro, perché nella contrapposizione io affermo me stesso e non ascolto l'altro. E certamente l'idea di sinodo, di sinodalità, è il contrario di questo, cioè porsi all'ascolto dell'altro. Per cui in questo cammino sinodale, con tutte le difficoltà che ha poi pratiche, perché l'ideale è molto bello, ma poi dopo quando si scende al concreto con i consigli pastorali concreti che si hanno nelle parrocchie, i consigli pastorali concreti che si hanno nelle diocesi, i vescovi concreti che si hanno, i parroci concreti che si hanno, lì è tutta la difficoltà, ma certamente da superare quelle difficoltà e le contrapposizioni che può diventare effettivamente un simbolo per la società in cui viviamo, che invece si afferma come contrapposizione. Il che certamente non collabora alla costruzione di una società. Lo vediamo poi nell'ambito internazionale o anche nei diversi ambiti nazionali. Solamente una piccola risonanza con questa parole di Sua Eminenza sulle contrapposizioni che fa, perché facciamo veramente l'esperienza che se vogliamo ascoltare tutti e prendere tutti in conto, fa tensione perché la diversità, ma e anche nel documento la visione di vedere i tensioni, come Papa Francesco ha detto, come contrapposizione di tensioni generativi, di non avere paura, ma di avere la fiducia con questi processi di ascolto, di dialogo, di discernimento in comune, che alla fine il Spirito Santo va fare un'armonia con questi passi, ma non andiamo direttamente all'armonia. Fanno l'esperienza di contrapposizioni e di tensioni generativi. Grazie. Prego. Grazie, buongiorno. Sono Felipe Dominguez, vice direttore dell'Ei Center e docente di comunicazione qui alla Gregoriana. Volevo fare una domanda appunto sulla questione laicale, no? Dell'entrata di laici in ruoli di leadership, sia nella Curia Romana che in altre realtà. Secondo me ci sono due sfide, una è molto materiale, no? Che sarebbe adattare le strutture di lavoro alla vita laicale, che spesso questi laici che arrivano adesso negli uffici della Curia Romana si trovano in situazioni che non sono minimamente adatte a una vita di una persona sposata, con figli, cioè dal punto di vista lavorativo, degli orari di lavoro, dei compensi, eccetera. Quindi questa è una domanda, no? Come ristrutturare? E l'altro aspetto è spirituale. Non esiste una unica possibilità di spiritualità laicale, no? Quindi come sostenere i laici in questo senso? Grazie. Grazie. Ma certamente questo è un problema molto concreto, perché nella Predicata Evangelium si pone che gli incarichi, gli uffici durano 5 anni. E questo per portare un rinnovamento, e anche è una norma molto prudenziale, perché se una persona non funziona, non si rinnovano i 5 anni, e se un prete ritorna in diocesi e il vescovo lo manda in parrocchia. Se è un religioso o una religiosa ritorna al proprio istituto e gli viene data la missione. Poi se è una persona che vale viene confermato anche per altri 5 anni, ed è anche opportuno, perché è da dare anche una certa continuità negli uffici della curia, perché ogni 5 anni comporterebbe apprendere il lavoro e ricominciare da capo. Quindi però è una norma, direi, molto
utile in questo senso, ma il problema si pone riguardo ai laici, perché a un laico si deve fare un contratto a tempo indeterminato, perché appunto ha famiglia, eccetera, e si trasferisce magari dall'estero a Roma per poter svolgere un lavoro che non può svolgere per 5 anni, perché poi dopo che va cercando un altro lavoro, quindi lì i 5 anni si possono attuare nel senso che terminato, mettiamo l'incarico per 10 anni in un dicastero, ma deve essere assorbito in un altro dicastero, quindi diciamo una mobilità all'interno della curia stessa, perché a un laico si deve... Ma allora appunto questo crea anche una difficoltà all'interno dell'organizzazione. E certamente la questione che so io, i segretari o i sottosegretari non siano vescovi è anche un'altra cosa molto interessante, perché con un vescovo, quando è stato fatto vescovo, e qui abbiamo un vescovo, se non funziona, che ci si fa? Non funziona nella curia, gli si dà una diocesi come ausiliare. Se non ha funzionato nella curia, magari non funziona neanche come ausiliare. Allora gli si dà una diocesi, ma non funziona come diocesi, e che fa? Ritorna alla curia. Per cui io sono veramente sfavorevole alla moltiplicazione dei vescovi, che tutti quanti i segretari delle congregazioni dopo il Vaticano II sono diventati vescovi. Paolo VI era sostituto della segreteria di Stato e per 3 anni ha fatto le funzioni di segretario di Stato ed era prete. Ed è diventato vescovo quando è stato mandato a Milano. Ma dopo il concilio, con la grande valorizzazione dell'episcopato, però l'episcopato è diventato un onore. E non più un onere. Un premio. E adesso abbiamo 5.200 vescovi. Se si vuole fare un concilio ecumenico, dove si fa? A Piazza San Pietro mettendo un tendone? Ma è naturale, perché dove li metti? E chiudo qui, ma certamente è un problema molto concreto questo che effettivamente dice. Poi certo una parola laico, qui io penso che, perché fa la distinzione, la Predicata Evangelica quando parla di consacrati e consacrate, quindi senza fare distinzione riguardo ai consacrati se preti o non preti, e le consacrate sono evidentemente laiche ma consacrate, però distingue da laici e laiche, quindi lì vuole intendere effettivamente laici che non sono in una forma di consacrazione, eccetera, quindi nella loro vocazione laicale. Grazie. Volevo dire qualcosa lei? Brevemente. Sì, brevemente, è interessante e penso è un legame con la questione dei laici che la nuova Costituzione Predicate Evangelium fa una luce importante sulla professionalità. L'articolo 7, la necessità di competenza, di attitudine, di una formazione permanente e i laici devono arrivare alla curia, non solamente i laici, ma fa oggi più di luce sulla necessità della professionalità e anche della trasparenza, non solamente per affari economici, ma per me va anche con la questione dei laici. E l'altra cosa, durante i miei 10 anni alla conferenza episcopale della Francia, ogni laico che arrivano nel mio servizio per fare una missione, faccio il consiglio di avere un buon accompagnamento spirituale. Penso che è molto importante per qualcuno con una missione alla Curia Romana, ma anche in altre... Anche se vedo questo come un po', questo elemento come un tono un po' prudenziale, che mi fa piacere che il Cardinale prima abbia evidenziato che questo aspetto tocca un po' tutti, perché voglio dire, se è capo di un dicastero la professionalità anche di quella competenza deve essere di tutti. Qui giochiamo un po' sui termini, quello è prudenziale per proteggersi da eventuali laici e guardare l'indole secolare dei laici. Però io direi che questo, vista anche l'esperienza della Chiesa anche negli anni passati, la trasparenza economica, la professionalità dovrebbe un po' riguardare tutti. Però capisco che è prudenziale.
E c'era prima una domanda, scusa, padre Juan, era arrivato prima di là. Cerchiamo, siccome abbiamo pochi minuti, vedo ancora qualche mano, pregherei di essere un po' brevi e anche negli interventi in modo che riusciamo a soddisfare tutti. Prego. Mi presento un po', sono Don Alà, sacerdote del Patriarcato Latino di Gerusalemme, dottorante in missiologia alla Gregoriana. La mia domanda è che nel contesto fuori dell'Europa la Chiesa sta facendo tanti passi in avanti e veloce. Come nelle chiese particolari, per esempio nel mio contesto, multiculturali, multifede, molte religioni, anche direi il ruolo delle donne un po' non è così in avanti. Come possiamo noi formare i laici di questi passi veloci, anche digerire prima? Bene. Vorrei solamente sottolineare di una maniera molto forte la necessità della formazione e che è una chiamata anche forte per fare la sinodalità, e questa visione non è possibile senza formazione. E all'inizio penso che è veramente una sfida. Tutti organismi, tutti posti della Chiesa, possiamo dire, sono chiamati a fare una conversione sinodale, e anche la teologia, anche l'Università Cattolica, come essere più sinodali. Per me oggi, per esempio, abbiamo bisogno, per fare la formazione dei laici di tutti, anche di avere un stile di formazione nelle facoltà di teologia con più di teologia sinodale, possiamo dire. Quindi il tema della formazione è molto molto importante per fare la formazione alla sinodalità, all'ascolto, al dialogo, all'insieme. Padre Juan? Sì, Daniel Huang dalla missiologia. Sì, una domanda non so come articolare la domanda, la relazione fra la conversione missionaria da un lato e poi la sinodalità dall'altro lato, perché mi sembra che non vedo chiaramente la relazione fra tutti questi due. Per da un lato la conversione missionaria era una chiamata di mettere in primo posto lo sguardo della Chiesa fuori di se stessa, di guardare soprattutto in primo posto al mondo, il mondo che ha bisogno della luce del Vangelo. E poi, per quanto riguarda la sinodalità, sembra che è piuttosto un sguardo soprattutto dentro dalla Chiesa, riformare le relazioni dentro la Chiesa, riformare le dinamiche di comunicazione dentro la Chiesa. E poi la missione arriva come una conseguenza di questa riforma. Quindi sembra che c'è una diversità perché da un lato la missione è la priorità e poi il sinodalità sembra mettere la priorità sulla riforma della Chiesa ad intra. Quindi qual è la relazione fra queste due cose? Ma quando si parla di sinodalità bisogna distinguere diversi livelli. Appunto la responsabilità che tutti quanti i fedeli hanno riguardo, mettiamo, all'annuncio del Vangelo, quindi alla missione. E qui il termine missione, io penso, non è da identificare soltanto con la missione lì dove mai il Vangelo è stato la missione ad gentes, nella terminologia tradizionale, ma è missione appunto in tutto il processo di nuova evangelizzazione anche del mondo di antica data cristiana. Ma allora questa è la responsabilità di tutti sono missionari in questo senso, e il concetto di sinodalità nel senso più ampio che ha la base che tutti si è responsabili, ognuno secondo la propria vocazione. Poi quando si entra a livello istituzionale di come attuare questa sinodalità
per arrivare a determinate decisioni o impostazioni, allora lì si entra in tutto il processo sinodale di consultazione, discernimento, eccetera, e la decisione poi di chi deve prendere la decisione. Quindi è un concetto che, diciamo, che abbraccia diversi ambiti e diversi tipi di applicazione, a mio parere. Mi scusi perché ho cercato dall'inizio a esprimere che non è sinodalità, che non è una sinodalità missionaria. E la natura della Chiesa è missionaria. Per me non possiamo separare le due dimensioni della Chiesa ad extra e della Chiesa ad intra. Penso anche che dobbiamo superare questa divisione, va insieme e abbiamo, capisco, come ho detto, tra il Sinodo dei Giovani, che l'unica maniera di affrontare insieme i sfide della missione, che sono prima la cura del creato, la fraternità, non sono solamente sfide per i cristiani, sono sfide per... L'unica maniera è di essere una Chiesa sinodale. E l'unica maniera di servire il bene comune e di proclamare il Vangelo oggi. Penso che la natura della sinodalità è verso il mondo. E mi scusi se non ho fatto bene questa esplicazione. Bene, io penso che se avessimo ancora... c'è un'altra brevissima... Una piccola osservazione. Con il suo linguaggio molto pratico e semplice, credo che Papa Francesco ci spiazzi quando dice e parla di una sinodalità dal basso. Usa spesso questa espressione. L'ho provata quando, andando a celebrare in una parrocchia e trovando molte persone, la chiesa parrocchia era piena, ma era occasionale, dissi: se non avete fretta, aspettate. Sono andato a cambiare, abbiamo parlato per un'ora con la comunità, per come si sentono i problemi del mondo, della Chiesa, della famiglia oggi, come passa una evangelizzazione. Oggi, per esempio, lo slogan che sto portando avanti proprio nella pastorale, guardate, soprattutto la domenica, dalla mensa eucaristica alla tavola da pranzo, non per ripetere l'omelia, ma per dire del Vangelo, delle letture, che cosa è rimasto? Ne dite ai figli? Lo dite ai genitori? Una pastorale semplice, ordinaria, che nasce anche dalle grandi idee, sollecitazioni, le encicliche, esortazioni apostoliche, eccetera, ma nella concretezza di una Chiesa particolare e quindi nelle parrocchie. Quando il pastore incontra i parroci, ma soprattutto i parrocchiani, l'essere stato parroco per me è di grande, grande stimolo e aiuto proprio nel modo di fare il vescovo, perché non si tratta di andare a fare le cresime, anzi, ho messo una condizione, chiudo, no? Proprio per parlare di esempi, ho detto: guardate, l'amministrazione delle cresime può essere fatta da un vicario, da qualcuno, ma io desidero incontrare tutti i cresimanti il giovedì o il venerdì prima della cresima, perché devono capire chi è il vescovo, come si rapporta con loro, quali domande vogliono fare e quali domande io faccio loro. Allora vedi che i giovani si perdono non è facile stabilire questo colloquio proprio perché si deve aiutare ad entrare nella Chiesa, questo predicare il Vangelo. Bene. Grazie per questa testimonianza, Eccellenza. Bene, io direi che possiamo concludere, siamo arrivati all'ora X. E penso che se avessimo ancora mezz'ora di tempo forse potremmo continuare questa piacevole conversazione, piacevole scambio, quindi ringrazio ancora una volta i nostri due relatori con un applauso, credo convinto per il contributo che ci hanno dato, per la ricchezza della riflessione e anche per le prospettive
verso le quali ci hanno orientato. Ringrazio anche la professoressa Manes che mi ha invitato a moderare questa bellissima, onorato di essere qui con questi relatori, quindi grazie e buon proseguimento. Passo la professoressa. Sì, soltanto per ricordarci che la nostra giornata continua alle ore 15, ci ritroviamo perché avremo 2 belle tavole rotonde, 2 panel, la prima sulla ministerialità femminile nella Chiesa, moderata dal direttore dell'Osservatore Romano, Andrea Monda, che è anche un amico della nostra università, e poi la seconda tavola rotonda alle 17, Frontiera Missione, che appunto concluderà la giornata nella nostra aula magna. Per chi poi volesse, dopo il secondo panel, ci sposteremo nell'oratorio del Caravita per la preghiera dei Vespri e una preghiera insieme al patrono delle missioni, San Francesco Saverio. Grazie a tutti, grazie ancora di cuore al Cardinal Ghirlanda che è stato con noi tutto questo tempo, a Suor Nathalie Beccard che ci ha condiviso davvero questa esperienza del sinodo da ecclesiologa, ci ha riconsegnato questa bellezza di riscoprire l'ecclesiologia sinodale insieme alla teologia spirituale e all'antropologia relazionale. Penso che questa sia anche una consegna per noi docenti, studenti della facoltà di missiologia e una, come dire, una conferma del fatto che dobbiamo ritornare veramente agli Atti degli Apostoli, che come ha detto il Papa l'anno scorso alla Diocesi di Roma è il primo e più importante manuale di ecclesiologia, dove negli inizi c'è un po' tutto il fermento di questi processi che stiamo vivendo. Grazie di cuore, buon pranzo a tutti. Ricordo che nell'atrio c'è l'esposizione di 18 pannelli e una mostra che la Fondazione Missio della CEI ci ha prestato e quindi un attraversamento della storia della missione dall'attività, dal Ministero Pubblico di Gesù fino al 2013 con l'uscita della Evangelii Gaudium. Grazie a tutti e buon proseguimento.